Morire con la voglia che ho di registrare questo video delle palle Potevo fare quello che programmava le casse dei supermercati No, lo youtuber dovevo fare, facciamo lo youtuber Sì, non dite niente Zitti, non dite niente, sono già incazzato, non ho ancora registrato niente, sono già incazzato Continua, getting over it ragazzi, dovremmo rimasti Che bello, ma già non vedevo proprio l'ora La cosa fantastica ragazzi è che a Milano sta nevicando, no? Quindi è già un miracolo sta cosa, che non vedo la neve da una vita e mezza E allora che facciamo? Andiamo a guardare la neve fuori dalla finestra No, giochiamo a getting over it, che è un bel gioco di un tizio su una pentola In una pentola, che tenta di raggiungere inutilmente una scala E non ci riesce, porca la mia schifosa voglia di vivere Eeeh, addirittura Se cado lì inizio da capo, tra i video servite a niente Oh, oh mio dio Un'ora per riuscire a fare questa cosa, perfetto Perfetto, ma allora l'ultimo scalino mi ha salvato Non so se vi rendete conto del disagio Perfetto Siamo arrivati alla telecamera Ora dovrebbe essere più semplice, perché Ok, no Non mi ricordo assolutamente una volta arrivato qui Ah già T'ammazzo T'ammazzo la famiglia Non guardate questo video Mamma mia, che disastro Tutto storto l'hanno fatto a sto livello Io ve lo giuro raga, io non possono avere... Io credo che comunque ci sia un limite Arca vacca Oh Vai su, no Ma è così difficile andare su delle scale, madonna Neanche mio nonno Ok Oh Puoi andare su senza tornare indietro ogni tre secondi Io non ci voglio Non è vero nella vita Caracca Ci sta tastiera Sembra gue pechegno il tizio, capito Oh No Non è vero Ti prego Ok No Mi ha salvato la videocamera Ma come avevo fatto le prime volte, madonna Ma perché non riesco più? Non è vero Sono salvo, sono salvo Qual è il mio problema nel non riuscire più a fare questa cosa Che una volta mica sono riuscito in tre secondi Oh Oh mio Dio Voglio uno Ho bisogno Guarda Un orgasmo Sì No No Madonna No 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 Gesù Non ho mai fatto niente l'ispera Sono stato sempre un bravo ragazzo Perché mi devi fare sclerare così? Perché deve esistere questo gioco dello schifo in terra? Oh Dio mio Adesso viene la parte Lasciamo per Allora Via dalle balle Bene Se cado Qua a sinistra Si riparte dalla piscina E noi non vogliamo ripartire dalla piscina No che non lo vogliamo L'ultima volta sono caduto Quindi piano Sì No Sì Vai su Vai su T'ammazzo Vai su T'ammazzo Vai su Bravo Bravissimo Ok Ok No Nel Che simpatico questo gioco Fermi Zitti Non Zitti Piano Metti il tuo culo Lì Il culo No Bene Ok Le frega niente se non sono arrivato a un metro dal cadere giù Non è possibile Nella vita non è possibile Allora Porca di una vacca L'hai da intrisa nel Ok Basta C'è Cosa micchia devo fare adesso Fermi Ok C'è sta una pantera C'è un pollice in su Cosa Perché c'è un pollice in su Lì Mettete mi piace al video Se siete arrivati fino a questo punto Perché io ci sono arrivato fino a questo punto Quindi mi piace doveroso Ah Ah Proprio al pollice devo prendermi Che ne so io Dal pollice vado Su Bene C'era un jumpscare su sto gioco di me C'era veramente un jumpscare Andate a cocare Sono riuscito Sono riuscito a sopravvivere Nonostante il jumpscare Quello che mi si è incastrato il martello Ah Ce la fai ad andare oltre Per favore Grazie Molto gentile Oh Jesus Ci siamo La roccia dovrebbe essere semplice In teoria Oh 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 Gesù Cosa è successo Che sta musica è partita Ah perché ci dovrebbe essere il narratore di sottofondo che ho tolto Perché dal menu l'avevo tolto l'altra volta perché mi dava fastidio Allora siamo arrivati davanti a un cespuglio quadrato Se riuscissi a superare questo tè Ok perfetto Possiamo andare ancora un po' più in alto Madonna Spondere Ok Che Cosa ti ha C'è una montagna Ma siete scemi Una montagna di ghiaccio Va bene Perché c'è un cappello rosa lì Come ci arrivo Aiuto Eh va bene Non ti groppare il cappello Piano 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 Non c'è il cappello di mezzo Mi dà fastidio Orca vacca È caduto giù È caduto giù il cappello Fermi Qualcuno mi esplichi la situazione per cortesia C'è quel gancio lì No no però una domanda Una domanda molto semplice Io vedo che qua c'è un baratro Fermi No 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 Non mi piace sta roba Non l'ho preso È stato bruttissimo Micchia che caga Se tornava all'inizio Sarebbe stato No perché questo gioco Ne sarebbe capace Ah quindi non devo prendere il gancio Che devo fare Ah devo arrivare direttamente lì Va bene Oh No Ok Vabbè Almeno siamo qua Mi state facendo sudore Cosa devo fare qua Aiuto Madonna quanto difficile Eh che palle Madonna raga è impossibile Aiuto Madonna Non ci arrivo Aiuto cosa devo fare qui Oh Oh Perché partono le musiche Ah perché in teoria c'è il narratore che narra Guarda me ne frega molto in questo momento Del narratore che sta narrando Guarda credimi Cosa devo fare qua Eh l'ho preso Fenomeno Grande Eh vabbè Cosa devo fare qua C'è una cabina del telefono Aiuto Ci sono delle pentole Ah ci sono delle pentole Tipo quella che ho io addosso Solo che sono un po' più vere Cosa devo fare qua Cosa devo fare qua Scusate Non ho capito Non è vero Ma non è che devo andare sulla palla sinistra Adesso Ah forse devo andare là sopra Ah devo lanciarmi dalla Collina Ok No Fa qualcosa nella tua vita Ok Eh vabbè Un fenomeno Un fenomeno Fermo lì Sizz Ok Sto andando anche bene in questo video A differenza degli altri Però non Troppo bene Non troppo bene Cosa devo fare qua Devo saltare sull'altra sponda Sì però Mamma mia Mamma mia Un giocatore Un fenomeno Oggi un fenomeno Non c'è verso Oggi sono stato Veramente bravo Rispetto all'altra volta Una botta di culo Incredibile We have the same taste You and I It's not ambition Non ho parlato Meno male che ho tolto La voce al narratore Non cavalcare il serpente Vuoi un po' di questo? Ah posso andare pure sul secchio Ah ma si può andare lì su Aspetta un attimo No non l'ho prego Come ho fatto prego Urca vacca Fermo lì Fai un salto decente Bello secco Raga io non Non da scemo Ok Ok Piano Di nuovo Devi spingerti così Ok No Madonna se cadevo Ok perfetto Ok ok Pia Su Su Sopra Bene Oh jesus Ma siamo sicuri che io debba Perché sto giocando a cotanto schifo Lo so solo io Ma cosa devo fare qua scusate Oh No ma non è possibile arrivare fin lì Non è che mi devo spingere con questo Ma forse Ah No Non so dove vai da lì ma non importa Non lo farò Arca vacca Minchia ma è inusabile Scivola di brutto sto coso È inusabile Ma col secchio Alla fine c'ho più propulsione col secchio Arca vacca Ma scusate ma Alla fine c'ho più propulsione col secchio